Maglietta nera, minigonna in jeans e all-star ai piedi. Ma sotto c'è di più, un bel monopattino. Caterina Bellivo per fare shopping nel centro di Milano si travesse da teenager e raggiunge un negozio dopo l'altro sulle due ruote del mezzo che tanto piace agli adolescenti. Sorride, sembra davvero una ragazzina. E cosa c'è di meglio che unire l'utile al direttevole? Un po' di sport pure per essere fashion.